mi dicono di dirvi che sono venuta da calmi avessi potuto diventare matta in quel complicato frangente della malattia del nostro amore avessi potuto fare la matta mentre moriva, ma non del tutto avevo una bambina dentro che mi credeva saggia avevo per mano una bambina che voleva saggia che già la vita aveva giocato mi è toccato ad essere da un male di fare come se quello strazio non fosse la madre dei passi ho accumulato errori perché avesse una ragione esserci perduti malamente ho chiesto in giro si può avvarmi? è possibile? moriva l'amore ma non del tutto se vado piano, se sono stanca è per via della barra se ci sono vuota incastrata dentro lo sguardo la sequenza di te che sollevi le mie gambe fino alle tue spalle e occhi negli occhi mi penetri non cessa di sedurmi la ripeto in un look che è il sintomo feroce della malattia dell'incontro mai così aperta e inutile mi faccio condurre dentro il mio desiderio la tenerezza mi devasta l'ardere della voglia non consuma fiamma mi manca il coraggio per osservare il tuo corpo d'uomo lo assaggio e salita di giù come i tuoi baci affamati di me uno specchio magico ci guarda e siamo in un riflesso una dell'altra il cerchio un'altra grazie grazie